Ciao a tutti ragazzi, sono Ferro e bentornati in questo nuovo video Ora vi... Ok, allora, io vi devo dire mentre stavo vedendo Cresigno E Cresigno è il mio coso, come cazzo dice Devo però mettervi in una posizione molto bella Ok, almeno vi parlerò Vi parlerò, vi parlerò Ok, ok, ok Biggi, ok Vi volevo dire che io volevo incominciare a fare le live Anche su un'app che si chiama Bigo Live Che è una piattaforma che te guadagni Se mi fate regali io guadagno Mi anche a un'app che te guadagni Se uno ti fa regali i live Puoi guadagnare i guadagni I guadagni I guadagni che hai Lì puoi fare Puoi fare guadagni Puoi fare tutto Soprattutto Incomincio a fare le live su Bigo Live È una piattaforma come vi ho detto Che potete scrollare video Potete fare live Potete mandare messaggi È tipo È tipo un Bigo Live Whatsapp Chiamiamolo così Whatsapp Bigo Live Chiamiamolo così E quindi E quindi che devo dire Che Scop Un Scop Veramente bella Veramente troppo bella Voi mi stare chiedendo Ma quant'è che incomincio a fare live Da dopo questo video Da dopo questo video Io incomincerò a fare live Mattina Pomeriggio E sera Mattina Pomeriggio E sera Farò Tante queste tipo di live Tranne la mattina Quando sono a scuola Però Il resto Tipo Domani mattina Sarò in live Domani mattina Poi domani pomeriggio Poi domani il giorno E le live Su Bigo Live Si incominciano da stasera Da dopo questo video Allora Mattina pomeriggio Sera Grazie a tutti Comunque Scaricatelo Dovete iscrivervi Al canale Ora Ora Come si dice Ora Ho incominciato a fare live Su Instagram Su Facebook Su Twitch E su E su E su Allora Bigo Live Bigo Live Instagram Facebook E Twitch Quattro piattaforme Manca Tik Tok Ma quello Devi guadagnare follower Quindi Andatevi A iscrivere A Tik Tok Al mio canale Tik Tok Mi raccomando Quindi Niente Questa piattaforma Quell'app E non mi potete Vedere live Venitemi a seguire Proprio ora E poi vi darò Anche il mio nome Ma intanto Andatemi a seguire Se non sapete Il mio nome Poi ve lo dico Poi perché Non me lo ricordo Neanch'io Allora Un bacio Spasiba Spasiba Iscaplata Ciao Ciao Carissimi Ciao